a mia madrina mi vendette quando avevo 16 anni. Sono qui, seduta sulla mia poltrona di velluto logoro, con i miei 73 anni che pesano come pietre nel petto, e l'odore del caffè che si raffredda nella tazzina di porcellana scegliata mi riporta sempre a quel giorno maledetto del 1968. Le dita artritiche accarezzano la foto ingiallita di Fiorenza, quella ragazzina dai capelli dorati che non avrebbe mai dovuto morire così, bruciata come una strega in pieno Novecento, mentre io guardavo impotente dietro le tende pesanti della Cappella di San Severino. Il vento di marzo batte contro i vetri di questa casa vuota nelle colline marchigiane, e ogni fischio mi ricorda le urla che sentivamo di notte, quando le suore sei portavano giù nelle seglie perché io ci chiamavano purificazione delle anime possedute. Mia madre era morta di tubercolosi quell'inverno, e la sia Concetta, che tutti chiamavano madrina per rispetto, mi aveva guardata con quegli occhi freddi come ghiaccio e aveva detto che il convento era l'unico posto dove una ragazza orfana poteva trovare la salvezza. Bugie. Tutto bugie che nascondevano un commercio più antico del mondo, fatto di corpi giovani e silenzi comprati con l'oro della Chiesa. Quella mattina di aprile del 1968, quando il furgone nero mi scaricò davanti ai cancelli di ferro battuto di San Severino, credevo davvero di andare a servire Dio. Portavo una valigia di cartone legata con lo spago e un rosario della nonna, e nel cuore avevo ancora la speranza ingenua di chi non ha mai visto il male vestirsi da santo. Le mura di pietra grigia si alzavano come una prigione contro il cielo primaverile, e le campane suonavano un requiem che allora non capii ma che oggi, dopo tutti questi anni, so essere stato il funerale della mia innocenza. Ma che io ci scoprì nelle settimane seguenti andava oltre ogni incubo che una ragazza di campagna potesse immaginare. Sua gatta aveva gli occhi di un corvo e le mani sempre fredde come la morte. Era lei che si accoglieva nella casa degli Vergini, così chiamavano il dormitorio dove rinchiudevano le ragazze appena arrivate, tutte orfane come me, tutte vendute dalle loro famiglie con la stessa bugia della vocazione religiosa. Il primo giorno mi fece spogliare completamente davanti a lei, disse che doveva controllare che non avessi segni del demonio sul corpo, ma i suoi occhi affamati mi dicevano che cercava ben altro. Le sue dita ossute toccarono ogni parte di me mentre recitava preghiere in latino, e quando io mi misi a piangere mi diede uno schiaffo così forte che il sapore del sangue mi rimase in bocca per giorni. La sedia che mi assegnarono era poco più grande di una vara, con un letto di ferro arrugginito, un crocifisso storto appeso al muro scrostato e una finestra così piccola che a malapena entrava un raggio di sole. La condividevo con Fiorenza, una ragazzina di Urbino dai capelli color del grano maturo e gli occhi azzurri come il cielo di maggio. Aveva solo 14 anni ma parlava come una donna adulta, aveva imparato a crescere in fretta in quel posto maledetto. La prima notte mi spiego le regole non scritte del convento, mai guardare negli occhi i preti che venivano di notte, mai far domande sui rumori che si sentivano dal sottoterra, mai provare a scappare perché i cani ti avrebbero riportata indietro con le carni a brandelli. Mi racconto delle sessioni di purificazione, che facevano alle ragazze che loro dicevano possedute dal demonio, ma io capii subito che demoni non se entravano niente. Era tutto un gioco crudele per spessare la volontà di noi ragazze, per rendersi docili come agnelli prima del macello. Fiorenza aveva già vissuto 3 di queste sessioni, e ogni volta tornava più magra, più spenta, con lividi strani sui polsi e un tremore nelle mani che non riusciva più a fermare. Mi disse che la prossima volta sarebbe toccato a me, perché sua gatta aveva già messo il mio nome nella lista delle anime tormentate. Quella notte non riuscii a dormire, sentivo il cuore battermi così forte che pensavo potessero sentirlo anche nel corridoio. Se questa storia vi sta toccando il cuore, rimanete con me. Che io ce vi racconterò dopo è ancora più terribile, ma è la verità che ho tenuto nascosta per 50 anni e che oggi, finalmente, posso condividere con voi. Don Vincenzo arrivò il giovedì santo con la sua Fiat nera lucida e l'aria di chi possiede il mondo. Era un uomo robusto sui 50 anni, con i capelli grigi pettinati all'indietro e un sorriso che prometteva dolori atroci. Fiorenza impazzì quando lo vide scendere dall'auto, e mi sussurrò che era lui il responsabile delle sessioni più violente, che gli chiamavano il battesimo del fuoco. Portava sempre con sé una valigia di cuoio nero piena di strumenti che noi ragazze non avevamo mai visto ma di cui sentivamo gli effetti nei gemiti che uscivano dalle seglie del sotterraneo ogni volta che lui veniva in visita. Quella sera sei fecero cenare in silenzio, solo pane secco e acqua, mentre le suore sei osservavano come falci. Sua gatta camminava avanti e indietro dietro i nostri banchi, le sue scarpe di cuoio battevano sul pavimento di pietra con un ritmo ipnotico che mi faceva venire i brividi. A un certo punto si fermò dietro di me, sentii il suo respiro caldo sulla nuca e le sue dita che mi accarezzavano i capelli con una tenerezza finta che mi disgustava più degli schiaffi. Mi disse che quella notte avrei conosciuto la vera grazia di Dio, che Don Vincenzo aveva chiesto espressamente di me per una cerimonia speciale di purificazione. Dopo cena sei portarono tutte nel salone principale, che io con i vetri colorati che di giorno sembrava una chiesa normale ma di notte diventava un teatro dell'orrore. Avevano accesso decine di candele disposte in cerchio intorno a un altare improvvisato,
e ele aria sapeva di incenso mescolato a qualcosa di chimico che mi bruciava la gola. Don Vincenzo era gialli, aveva indossato una tunica nera ricamata con fili d'oro e teneva in mano un libro rilegato in pelle che non era certamente la Bibbia. Accanto a lui erano altri tre preti che non avevo mai visto, tutti giovani, tutti con lo stesso sguardo affamato che mi faceva raggelare il sangue. Fiorenza mi strinse la mano così forte che le unghie mi entrarono nella carne, e quando la guardai vidi che piangeva in silenzio. Mi fecero avvicinare all'altare mentre le altre ragazze rimanevano in piedi lungo le pareti, come spettatrici di uno spettacolo che non avevano scelto di vedere ma che erano costrette a guardare per imparare cosa succedeva a chi non ubbidiva. Le mani di Don Vincenzo erano calde e umide quando mi toccarono il viso, e la sua voce profonda recitava Peroul in una lingua che non era latino ma qualcosa di più antico e minaccioso. Le Peroul che uscivano dalla bocca di Don Vincenzo sembravano serpenti velenosi che strisciavano nell'aria densa di incenso e paura. Non era latino che io ci recitava, ma qualcosa di più antico. Peroul che facevano tremare le fiamme delle candele e che sembravano richiamare ombre dagli angoli più bui del salone. Le sue mani mi spinsero a inginocchiarmi davanti all'altare mentre gli altri preti iniziarono a cantare in coro una melodia che non aveva niente di santo, era un lamento che mi ricordava i lupi quando ululano alla luna piena nelle notti d'inverno. Sua gata mi strappò via la camicia da notte con una violenza che mi lasciò dei graffi sulla schiena, e sentii l'aria fredda della sera sulla pelle nuda mentre tutte le ragazze mi guardavano con gli occhi pieni di terrore e compassione. Don Vincenzo tirò fuori dalla sua valigia nera un ferro che aveva la forma di una croce, ma non era una croce normale, aveva delle punte acuminate che brillavano alla luce delle candele come piccoli pugnali. Lo mise a scaldare sopra una fiamma alta mentre continuava a recitare quelle preghiere maledette, e io capii che mi volevano marciare come si fa con il bestiame. Il ferro diventava sempre più rosso, e il calore che emanava mi faceva sudare freddo anche se ero nuda e tremavo. Don Vincenzo mi guardò negli occhi e sorrise con quella bocca che pusava di vino e di peccato, mi disse che il dolore mi avrebbe purificata, che ogni urlo sarebbe stata una preghiera gradita al suo Dio. Ma io sapevo che il Dio di Don Vincenzo non era quello che mi aveva insegnato mia nonna, era qualcosa di molto più buio e affamato di sofferenza innocente. Quando avvicinò il ferro incandescente alla mia spalla sinistra, e l'odore della mia carne che bruciava riempì la stanza e io gridai così forte che pensai di spaccarmi la gola. Il dolore era come mille coltelli che mi trafiggevano tutti insieme, e mentre io urlavo le altre ragazze piangevano e Don Vincenzo rideva con una gioia demoniaca che ancora oggi mi perseguita nei sogni. Ma quello che mi ferì di più non fu il ferro rovente sulla pelle, fu vedere Fiorenza che mi guardava con gli occhi pieni di lacrime e sapeva che presto sarebbe toccato di nuovo a lei. Quando persero i sensi, e l'ultima cosa che ricordo fu la voce di Don Vincenzo che diceva agli altri preti che ero pronta per la fase successiva del rituale. Quello che mi fecero dopo, mentre ero svenuta, lo scoprii solo il giorno seguente quando mi svegliai nella mia sedia con dolori imposti del corpo dab non avrebbe mai dovuto essersi dolore. Mi svegliai 3 giorni dopo con la febbre alta e il corpo che mi doleva come se fossi stata travolta da un carro. La spalla sinistra era fasciata con delle bende sporche di sangue secco, e sotto sentivo bruciare quella croce maledetta che mi avevano marciato sulla pelle come un sigillo di proprietà. Fiorenza era seduta accanto al mio letto di ferro, mi bagnava la fronte con un pano umido e mi sussurrava Peroul di conforto, ma nei suoi occhi vedevo una tristezza così profonda che mi faceva più male delle ferite sul corpo. Mi racconto che ciò era successo mentre ero svenuta, e ogni parola era come un altro ferro rovente che mi entrava nel cuore. Don Vincenzo e gli altri preti mi avevano portata in una stanza segreta sotto la cappelle, un posto che loro chiamavano il Sancta Sanctorum, ma che era in realtà una camera di tortura mascherata da luogo di culto. Lì mi avevano fatto cose che una ragazza di 16 anni non dovrebbe mai subire, cose che non posso raccontare nemmeno oggi perché alcune ferite sono troppo profonde per essere messe in Peroul. Fiorenza piangeva mentre me lo diceva, e io capii che anche lei aveva vissuto la stessa violenza, forse più volte, e che ogni ragazza di quel convento maledetto era passata attraverso lo stesso inferno. Sei chiamavano le spose di Cristo, ma in realtà eravamo prigioniere di uomini che avevano trasformato la fede in uno strumento di tortura e la preghiera in una scusa per i loro appetiti più bestiali. Le suore erano complici silenziose, alcune per paura, altre per avidità, perché Don Vincenzo pagava bene per il suo divertimento e il convento aveva sempre bisogno di soldi per mandare avanti quella faziata di santità. Mi sei voglero 2 settimane per riuscire a alzarmi dal letto senza svenire, e in tutto quel tempo Fiorenza non si staccò mai da me. Mi portava di nascosto del pane dalla cucina, mi medicava le ferite con unguenti che preparava con le erbe che raccoglieva nel piccolo orto dietro la cappelle, e soprattutto mi dava la forza di non arrendermi quando la disperazione mi ciaxiava il petto come una pietra. Era diventata la sorella che non avevo mai avuto, e l'unica luce in quel tunnel di buio che sembrava non avere mai fine. Ma Fiorenza aveva un segreto che non mi aveva ancora confessato, qualcosa che aveva scoperto durante una delle sue sessioni di purificazione e che avrebbe cambiato per sempre il nostro destino in quel posto maledetto. Una sera di maggio,
quando la luna era così piena che illuminava la nostra sella come fosse giorno, mi prese le mani e mi disse che aveva trovato il modo per scappare da San Severino. Il piano di Fiorenza era tanto semplice quanto pericoloso. Durante le ultima sessione di purificazione, mentre fingeva di essere svenuta dopo le torture, aveva sentito Don Vincenzo parlare con sua Agata di un passaggio sotterraneo che collegava il convento alla vecchia cripta della chiesa abbandonata nel bosco, a 2 chilometri di distanza. Era un tunnel scavato dai monassi benedettini secoli prima, durante le guerre tra i signori locali, e ora Don Vincenzo lo usava per fare sparire le ragazze che, non se la facevano, a sopportare le purificazioni, che gli impazzivano o che minaxiavano di parlare con le autorità. Fiorenza aveva scoperto l'ingresso del tunnel durante una delle sue punizioni notturne, quando la rinchiudevano nella cantina per ore intere senza cibo né acqua. Era nascosto dietro una parete di mattoni finti nel magazzino dove tenevano le provviste, e si apriva premendo una pietra particolare che aveva una croce incisa sopra. Mi spiego tutto sussurrando, con le orecchie sempre teso verso la porta per sentire se arrivavano le suore per i controlli notturni, e mentre parlava i suoi occhi brillavano di una speranza che non vedevo da settimane. Il nostro piano era di scappare la notte del Corpus Domini, quando tutti i preti sarebbero stati impegnati nella processione solenne e le suore distratte dai preparativi della festa. Avremmo dovuto aspettare che si addormentassero tutte, poi scendere in cucina, raggiungere il magazzino e aprire il passaggio segreto. Fiorenza conosceva bene i boschi intorno al convento perché era cresciuta in quelle montagne. Mi disse che una volta arrivate alla chiesa abbandonata avremmo potuto seguire il sentiero che portava al paese di Sassoferrato. Da viveva una sua zia che sei avrebbe aiutate a sparire per sempre da quella zona maledetta. Ma se era un problema, non potevamo scappare da sole, perché sapevamo che Don Vincenzo avrebbe scaricato la sua rabbia sulle altre ragazze, e alcune erano così giovani che non sarebbero sopravvissute a punizioni più severe di quelle che già subivano. Fiorenza mi disse che dovevamo convincere almeno altre 3 o 4 ragazze a venire con noi, quelle più forti e coraggiose, quelle che potevano camminare per ore nel bosco senza svenire. Seguiamo Maria, una ragazza di Ancona che aveva 18 anni e le braccia forti per aver lavorato nei campi, Caterina, una sarda che sapeva orientarsi con le stelle e non aveva paura del buio, e Lucia, la più piccola di tutte noi, che aveva solo 13 anni ma un coraggio da leone e una rabbia contro i preti che le dava una forza soprannaturale. Quella notte, mentre pianificavamo la nostra fuga, non sapevamo che sua Agata sei stava spiando dalla serratura. E quello che successe il giorno dopo fu l'inizio della fine per la mia povera Fiorenza. Il giorno dopo sua Agata sei svegliò prima dell'alba con uno schiaffo che mi fece vedere le stelle. I suoi occhi di corvo brillavano di una cattiveria che andava oltre la normale crudeltà. Era la gioia di chi ha scoperto un segreto e non vede l'ora di usarlo per fare del male. Sei trascinò fuori dalla sella a forza, con le unghie che mi entravano nella carne del braccio come artigli, e sei portò nel salone principale da Don Vincenzo sei aspettava già vestito con la sua tunica nera, ma che stavolta non era solo. Con lui c'erano altri 5 preti che non avevo mai visto, tutti più giovani di lui ma con lo stesso sguardo affamato di violenza. Avevano disposto le sedie in cerchio intorno a noi, come se fossimo bestie in un circo, e al centro avevano messo un brasiere di ferro pieno di carboni ardenti con sopra diversi ferri che diventavano rossi nel fuoco. E l'aria sapeva di solfo e di qualcosa di dolciastro che mi faceva venire la nausea, e capii subito che quella non sarebbe stata una sessione di purificazione normale, ma qualcosa di molto peggio. Don Vincenzo sei guardò una per una con quello sguardo che ti entra dentro e le anima e le sporca, poi disse che una piccola cornaccia gli aveva riferito che alcune delle sue pecorelle predilette stavano tramando contro il Gretsch. La sua voce era calma e dolce, ma dietro quella falsa gentilezza c'era una minaccia che mi gelò il sangue. Disse che il tradimento era il peccato più grave agli occhi di Dio, e che chi tradiva la fiducia della Chiesa doveva essere purificato con il fuoco, come i martiri dei primi secoli del cristianesimo. Fiorenza mi strinse la mano e io sentii che tremava. Ma quando Don Vincenzo le chiese se aveva qualcosa da confessare lei alzò il mento con un orgoglio che non le avevo mai visto e gli disse che l'unica cosa di cui si pentiva era di non essere scappata prima da quel posto dell'inferno. Le però le uscirono dalla bocca chiare e ferme, senza un tremore nella voce, e in quel momento capii che la mia amica aveva trovato il coraggio che cercava da mesi, anche se sapeva che il coraggio le sarebbe costato la vita. Don Vincenzo sorrise con quella bocca marcia e fece un segno ai suoi compagni. 2 di loro afferrarono Fiorenza per le braccia e la trascinarono verso il brasiere, mentre gli altri tenevano ferme me e le altre ragazze perché guardassimo quello che succedeva. Don Vincenzo prese un ferro rovente con una morsa e si avvicinò al viso di Fiorenza, così vicino che il calore le bruciò le ciglia. Le disse che se confessava tutto il piano di fuga e faceva i nomi degli complici, e le avrebbe uccisa in fretta e senza troppo dolore. Ma se si fosse ostinata nel silenzio, avrebbe imparato cosa significava davvero bruciare all'inferno. Fiorenza guardò Don Vincenzo dritto negli occhi e gli sputò in faccia. Il gesto fu così improvviso e coraggioso che per un momento anche i preti rimasero senza parole,
Poi la rabbia di don Vincenzo esplose come un vulcano e il suo volto divenne rosso come i carboni del brasiere. Le diede un pugno così forte che sentì il rumore delle sue ossa che si spessavano, e il sangue iniziò a colarle dal naso e dalla bocca, ma lei continuò a guardarlo con quegli occhi azzurri pieni di disprezzo e orgoglio. Quello che successe dopo è inciso nella mia memoria come una cicatrice che non si chiude mai. Don Vincenzo prese il ferro più grosso dal brasiere, uno che aveva la forma di una stella a 8 punte, e lo premette contro la guancia sinistra di Fiorenza. E l'odore della carne bruciata riempì la stanza e le urla della mia amica si mischiarono al suono crepitante della pelle che si consumava sotto il metallo rovente. Ma anche mentre urlava dal dolore, Fiorenza non disse una parola sui nostri piani, non fece un solo nome, non chiese pietà. I preti si passavano i ferri come se stessero giocando, uno dopo l'altro marcavano la pelle di Fiorenza con crossi, stelle e simboli che io non avevo mai visto ma che capivo essere segni di una religione molto diversa da quella che mi aveva insegnato mia nonna. Ogni volta che le bruciavano un pezzo di corpo, don Vincenzo le chiedeva se era pronta a parlare, e ogni volta lei scuoteva la testa e continuava a fissarlo con quello sguardo che non si piegava nemmeno davanti alla morte. Dopo 2 ore di tortura, quando il corpo di Fiorenza era coperto di ustioni e ferite, don Vincenzo decise di provare un approccio diverso. Fece portare degli botti pieni di alcol che tenevano nel magazzino per pulire le ferite, e iniziò a versarlo sulle bruciature fresche di Fiorenza. Le urla che uscirono dalla sua gola non sembravano più umane, erano lamenti di un animale ferito a morte, ma anche allora lei non parlò, non tradi nessuna di noi. Io e le altre ragazze piangevamo e cercavamo di liberarsi dalle mani dei preti che si tenevano ferme, ma eravamo troppo deboli e loro troppo forti. Vedevo la vita che se ne andava dagli occhi di Fiorenza a ogni secondo che passava, e sapevo che stava morendo per proteggere noi, per darsi la possibilità di scappare anche se lei non si sarebbe mai riuscita. Quando don Vincenzo si rese conto che Fiorenza non avrebbe mai parlato, nemmeno in punto di morte, prese una decisione che ancora oggi mi riempie di orrore. Disse che se non poteva averla viva e ubbidiente, e le avrebbe avuta morta e purificata dal fuoco sacro. Don Vincenzo ordinò ai suoi complici di trascinare Fiorenza fuori dal salone, verso il cortile interno del convento dove tenevano il poso e i depositi di legna per l'inverno. Era già sera e il buio rendeva tutto ancora più terrificante, le torce che avevano acceso creavano ombre danzanti sui muri di pietra che sembravano demoni venuti a reclamare la loro vittima. Fiorenza era ormai più morta che viva, il corpo coperto di ustioni e il respiro che usciva a fatica dai polmoni bruciati dall'alcol, ma i suoi occhi erano ancora vivi e mi cercavano tra le lacrime e il terrore. Nel cortile avevano già preparato tutto come se sapessero dall'inizio come sarebbe finita. Se era una catasta di legna secca alta quanto un uomo, disposta in cerchio intorno a un palo di ferro piantato nel centro. Don Vincenzo aveva portato con sé delle corde e dei panni imbevuti di olio di oliva, e mentre legava Fiorenza al palo continuava a recitare quelle preghiere maledette in una lingua che faceva rabbrividire anche le pietre. Gli altri preti stavano in cerchio intorno alla catasta con delle torce accese, e le loro facce illuminate dal fuoco sembravano maschere dell'inferno. Fiorenza alzò la testa e mi guardò per l'ultima volta. Non disse niente, ma nei suoi occhi lesi tutto che io ci avrei dovuto sapere, che dovevo continuare a lottare, che dovevo raccontare al mondo che io ci succedeva in quel posto maledetto, che la sua morte non doveva essere inutile. Poi chiuse gli occhi e iniziò a recitare il Padre Nostro, che io vero, che io ci sei aveva insegnato da bambine, non le bestemmie che recitavano che i preti dannati. Don Vincenzo gettò la prima torsia sulla legna e il fuoco si alzò in un lampo, alimentato dall'olio che avevano versato dappertutto. Le fiamme crebbeero rapidamente e in pochi minuti avvolsero il corpo di Fiorenza, ma lei continuò a pregare fino all'ultimo respiro, la sua voce si alzava sopra il crepitio del fuoco come un canto di libertà. Io urlai il suo nome fino a rimanere senza voce, lottai contro le mani che mi tenevano ferma fino a farmi sanguinare i polsi, ma non potei far niente per salvarla. Che io ci successe dopo mi perseguita ancora oggi, dopo 50 anni. Don Vincenzo si avvicinò al fuoco e iniziò a ridere, una risata demoniaca che si mischiava al suono delle fiamme e che echeggiava nei cortili del convento come una campana dell'inferno. Disse che Fiorenza era finalmente purificata, che il fuoco aveva lavato via tutti i suoi peccati e che ora la sua anima poteva volare in paradiso. Ma io sapevo che l'unico posto dove stava andando l'anima di Don Vincenzo era molto più in basso del paradiso. Quella notte, mentre Fiorenza bruciava nel cortile, io giurai sulla sua memoria che un giorno avrei fatto pagare a tutti loro che io ci avevano fatto. Le ceneri di Fiorenza erano ancora calde quando Don Vincenzo mi trascinò nella sua stanza privata, quella che nessuna di noi ragazze aveva mai visto ma di cui tutte avevamo sentito parlare nei sussurri terrorizzati delle notti insonni. Era un posto che puzzava di incenso rancido e di qualcosa di più dolciastro e nauseabondo, forse sangue secco o forse qualcosa di peggio che non volevo immaginare. Le pareti erano coperte di quadri che non rappresentavano santi ma figure contorte in pose innaturali, e su un altare di marmo nero se erano oggetti che non avrei mai dovuto vedere, calici di argento macchiati di rosso, coltelli ricurvi con manici di osso,
e libri rilegati in una pelle che sembrava troppo morbida per essere di animale. Don Vincenzo mi fece sedere su una sedia di legno scuro e mi legò i polsi con delle corde che sapevano di sudore e paura. I suoi occhi brillavano di una foglia che andava oltre la semplice cattiveria. Era la pazzia di chi ha oltrepassato tutti i confini tra il bene e il male e ha scelto deliberatamente il buio. Mi disse che Fiorenza era stata solo l'antipasto, che io ero il piatto principale del suo banchetto di vendetta, e che prima di uccidermi mi avrebbe fatto vivere tutti i tormenti che lei aveva rifiutato di subire. Ma mentre parlava, notai qualcosa che non aveva visto. Sul tavolo accanto al suo altare blasfemo era un cassetto socchiuso, e dentro intravidi una pila di fogli scritti a mano e una chiave piccola che brillava alla luce delle candele. Il mio istinto mi disse che i fogli potevano essere importanti, forse erano i registri delle sue vittime, o le prove di che io ce faceva in quel convento maledetto. Se fossi riuscita a prenderli, avrei potuto dimostrare al mondo chi era veramente Don Vincenzo e cosa succedeva dietro le mura di San Severino. Don Vincenzo si avvicinò a me con un ferro rovente in mano, lo stesso che aveva usato per torturare Fiorenza, e iniziò a recitare una delle sue preghiere demoniache. Ma mentre alzava il braccio per colpirmi, successe qualcosa che nessuno di noi due si aspettava. Si sentì un boato terribile che fece tremare tutte le mura del convento, seguito da urla e grida di panico che venivano dal cortile. Don Vincenzo si fermò di colpo, con il ferro ancora in mano, e corse alla finestra per vedere cosa stava succedendo. Che io ce vide lo fece impallidire di terrore. Il fuoco che aveva ucciso Fiorenza si era esteso agli stagli e al deposito di fieno, e le fiamme stavano divorando una buona parte del convento. Ma non era stato un incidente. Io avevo riconosciuto una delle voci che urlavano nel cortile. Era Maria, una delle ragazze che doveva scappare con noi. Le mie compagne avevano deciso di vendicare Fiorenza, e stavano bruciando San Severino dalle fondamenta. Don Vincenzo capì subito cosa stava succedendo e la sua faccia divenne una maschera di rabbia pura. Don Vincenzo lasciò cadere il ferro rovente e corse verso la porta, ma prima di uscire si voltò verso di me con uno sguardo che prometteva morte. Mi disse che quando fosse tornato mi avrebbe fatto pentire di essere nata, poi sparì nel corridoio lasciandomi sola in quella stanza dell'orrore. Io non persi tempo, appena sentii i suoi passi allontanarsi iniziai a dimenarmi sulla sedia fino a farla cadere, e per fortuna le corde si allentarono abbastanza da permettermi di liberare una mano. Con le dita tremule per la paura e l'adrenalina riuscii a sciogliere i nodi e a correre verso il cassetto che avevo visto prima. Dentro c'erano almeno 50 fogli scritti con la calligrafia precisa di Don Vincenzo, e che io ce lessi mi fece gelare il sangue. Erano i resoconti dettagliati di ogni tortura, di ogni violenza, di ogni omicidio che aveva compiuto in 20 anni di attività a San Severino. Se erano i nomi di centinaia di ragazze, le loro età, i metodi usati per spessarle, e perfino i prezzi che aveva incassato vendendole a ricchi signori della zona che pagavano bene per divertirsi con carne giovane e terrorizzata. Era tutto scritto con la precisione di un commerciante che tiene la contabilità, senza un briciolo di rimorso o di umanità. Ma la cosa più terribile erano le fotografie che aveva nascosto sotto i fogli, immagini di ragazze nude ferite, alcune ancora vive e altre già morte, tutte con espressioni di dolore che mi straziavano il cuore. Riconobbi Fiorenza in una di quelle foto, scattata probabilmente durante una delle sue prime torture, e dovetti mordermi la mano per non urlare. Se erano anche foto di alcuni clienti di Don Vincenzo, uomini eleganti in vestiti costosi che ridevano mentre abusavano di bambine che potevano essere le loro figlie. Presi tutto che io ci riuscii a portare, riempii il vestito con i fogli più importanti e nascosi alcune foto nella biancheria intima, poi corsi verso la finestra per vedere cosa stava succedendo nel cortile. Il fuoco aveva ormai raggiunto la chapelle e parte del dormitorio delle suore, e vedevo le mie compagne che correvano nel buio portando secchi di olio e torse accese per alimentare l'incendio. Maria e Caterina stavano spingendo su e Agata verso le fiamme, mentre Lucia aveva trovato le chiavi delle seglie e stava liberando tutte le altre ragazze prigioniere. Ma sapevo che Don Vincenzo non avrebbe lasciato che la sua opera di morte finisse così facilmente. Lo vidi uscire dalla porta principale con una pistola in mano, e capii che stava per iniziare una caccia all'uomo che si sarebbe conclusa nel sangue. Dovevo avvisare le mie compagne e aiutarle a scappare prima che lui le uccidesse tutte una per una. Saltai dalla finestra del primo piano, atterrai sui pubblici a tutirono la caduta, e corsi verso il cortile gridando il nome di Maria per avvisarla del pericolo. Ma arrivai troppo tardi. Don Vincenzo aveva già sparato il primo colpo. Il corpo di Caterina si accasciò a terra con un tonfo sordo, il sangue che si allargava sotto la sua testa come una macchia scura sulla terra battuta del cortile. Don Vincenzo teneva la pistola puntata verso le altre ragazze che si erano disperse tra le fiamme come animali braccati, e la sua voce tonava sopra il crepitio dell'incendio mentre gridava che le avrebbe ammassate tutte, una per una, lentamente, perché io ci avevano osato feraglia sua casa di Dio. Maria si era nascosta dietro il pozo con due ragazze più piccole, Lucia era sparita verso le staglie in fiamme, e io correvo zigzagando tra i pilastri di pietra per non farmi vedere.
L'aria era diventata irrespirabile per il fumo denso che usciva dalle finestre del convento, e il calore delle fiamme mi bruciava la pelle anche a distanza. Sentivo le urla delle suore che erano rimaste intrappolate nei loro dormitori, e una parte di me provava una gioia feroce nel sentirle supplicare aiuto dopo tutti i tormenti che sei avevano fatto subire. Sua gata era ancora viva ma gravemente ustionata, e strisciava per terra come un verme cercando di raggiungere la porta principale, ma Maria la raggiunse prima e le diede un calcio così forte che la mandò dritta nelle fiamme che divoravano la legnaia. Don Vincenzo sparò un secondo colpo e il proiettile mi sfiorò l'orecchio facendomi sentire un fischio acuto che mi perforò il timpano. Mi buttai dietro una colonna e gridai a Maria di correre verso il bosco, che io le avrei raggiunta dopo aver preso una cosa importante dalla sua stanza. Ma lei non mi sentì per via del rumore dell'incendio, o forse fece finta di non sentire perché aveva ancora dei conti da regolare con i nostri aguzzini. La vidi correre verso Don Vincenzo con una torcia accesa in mano, il viso sporco di fuliggine ma gli occhi che brillavano di una determinazione che non le avevo mai visto. Il prete cercò di spararle ma la pistola si inceppò, e in quel momento di esitazione Maria gli fu addosso come una furia. Lo colpì con la torcia bruciandogli la barba e parte del viso, poi gli strappò le arma dalle mani e gliela puntò contro il petto. Non sparò subito, lo guardò negli occhi e gli disse che io era per Fiorenza, per Caterina, e per tutte le ragazze che lui aveva torturato e ucciso in 20 anni di crimini. Don Vincenzo cercò di implorarla, le promisero libertà se le avesse lasciato vivere, ma Maria rise con una risata amara e premette il griglietto. Il sangue di Don Vincenzo si mischiò agli ceneri di Fiorenza sulla terra del cortile, e per la prima volta dopo mesi sentì che giustizia era stata fatta. Ma sapevo che la nostra fuga era appena iniziata, e che fuori da quelle mura sei aspettava un mondo che forse non avrebbe creduto alla nostra storia. Presi Maria per mano e corremmo verso il bosco, mentre alle nostre spalle San Severino bruciava come l'inferno che era sempre stato. Corremmo per 2 ore nel bosco buio, guidate solo dalla luna piena che filtrava tra i rami degli alberi secolari. Le mie gambe tremavano per la stanchezza e la paura, ma Maria mi trascinava avanti con una forza che sembrava soprannaturale, alimentata dalla rabbia e dalla adrenalina di aver finalmente fatto giustizia. Dietro di noi, il bagliore dell'incendio illuminava ancora il cielo e si sentivano le sirene dei vigili del fuoco che arrivavano troppo tardi per salvare qualcosa di San Severino. Io stringevo contro il petto i documenti di Don Vincenzo avvolti nel mio vestito strappato, sapendo che i fogli erano l'unica prova che avevo per dimostrare al mondo che cosa era successo veramente in quel convento maledetto. Raggiungemmo la chiesa abbandonata di cui aveva parlato Fiorenza proprio quando le prime luci dell'alba iniziavano a colorare l'orizzonte di rosa. Era un edificio piccolo e mezzo crollato, con il tetto sfondato in più punti e le mura coperte di edera e muschio, ma per noi rappresentava la salvezza e la libertà. Maria conosceva bene quella zona perché era cresciuta in un paese vicino, e mi guidò verso un sentiero nascosto che portava alla strada provinciale da passavano i camion diretti verso Ancona. Il piano era di fermare un trasporto e convincere l'autista a portarsi in città. Da Maria aveva un cugino che lavorava al porto e che sei avrebbe aiutate a sparire. Ma mentre camminavamo sul sentiero polveroso, sentimmo il rumore di motori che si avvicinavano velocemente dalla direzione del convento. Erano sicuramente i carabinieri che venivano a indagare sull'incendio, e io sapevo che se sei avessero trovate sei avrebbero riportate indietro o peggio ancora, sei avrebbero accusate di essere le responsabili della tragedia. Maria mi spinse dietro un cespuglio e sei nascondemmo appena in tempo. 3 auto della polizia passarono a tutta velocità sollevando una nuvola di polvere, ma per fortuna non si fermarono a controllarsi. Quando il rumore dei motori si spense in lontananza, Maria mi guardò con quegli occhi che avevano visto troppo per la sua età e mi disse una cosa che non dimenticherò mai, che non potevamo più tornare indietro, che da quel momento eravamo morte per il mondo che avevamo conosciuto e dovevamo rinascere con nuove identità in posti lontani. Aveva ragione, ma io avevo un peso sulla coscienza che non mi lasciava in pace. Pensavo a Lucia e alle altre ragazze che erano scappate dal convento in fiamme, mi chiedevo se fossero riuscite a salvarsi o se erano faina nelle mani dei carabinieri che sicuramente le stavano cercando. Ma soprattutto pensavo ai documenti che portavo con me, a tutti quei nomi di uomini potenti che avevano comprato il silenzio e la carne delle ragazze di San Severino. Sapevo che quei fogli erano una bomba che poteva distruggere molte carriere e molte famiglie rispettabili, ma sapevo anche che senza di essi la morte di Fiorenza non avrebbe mai avuto giustizia. Arrivammo ad Ancona dopo 3 giorni di viaggio sui camion dei contadini che sei diedero passaggi senza far troppe domande. Avevamo inventato la storia di essere 2 sorelle scappate di casa per cercare lavoro in città, e le nostre faxe sporche e i vestiti strappati rendevano credibile la bugia. Il cugino di Maria, che si chiamava Giuseppe e lavorava come scaricatore al porto, sei accolse nella sua casetta di 2 stanze vicino a Imoli e sei diede rifugio senza chiedersi spiegazioni dettagliate su quello che era successo. Era un uomo buono e semplice, abituato a aiutare chi aveva bisogno, e quando vide i lividi e le cicatrici sui nostri corpi capì che eravamo scappate da qualcosa di terribile.
Giuseppe sei procuro documenti falsi attraverso un suo amico che lavorava in comune e aveva accesso ai registri, e in una settimana diventammo Maria Rossi e Anna Bianchi, due ragazze orfane di guerra che cercavano una nuova vita. Io cambiai colore di capelli con una tinta che mi bruciò il cuoio capelluto ma mi rese irriconoscibile, e Maria si tagliò i suoi riccioli castani così corti che sembrava un ragazzo. Trovammo lavoro in una fabbrica di conserve di pomodoro dove il padrone non faceva troppi controlli sui documenti e pagava in nero, e per qualche mese riuscimmo a vivere una vita quasi normale, lontane dagli incubi di San Severino. Ma io non riuscivo a dimenticare i documenti che avevo nascosto in una scatola di latta sotto il letto di Giuseppe. Ogni notte li tiravo fuori e li leggevo alla luce di una candela, studiando i nomi dei clienti di Don Vincenzo e cercando di capire come potevo usare quelle informazioni per ottenere giustizia. Se erano nomi di sindaci, imprenditori, perfino un vescovo di una diocesi vicina, tutti coinvolti nel traffico di ragazze che Don Vincenzo gestiva da San Severino. Ma sapevo anche che quegli uomini erano potenti e pericolosi, e che se avessi provato a denunziarli mi avrebbero fatta sparire prima che potessi dire una parola. Fu Maria a darmi l'idea che cambiò tutto. Una sera, mentre stavamo cenando il pane e la zuppa che Giuseppe preparava per noi, mi disse che suo cugino conosceva un giornalista di Roma che scriveva articoli sui crimini della Chiesa e che non aveva paura di sfidare il Vaticano. Si chiamava Enrico Matteucci e lavorava per un giornale indipendente che pubblicava spesso inchieste sui preti pedofili e sugli scandali nei conventi. Giuseppe disse che poteva organizzare un incontro segreto, ma che dovevamo essere sicure di volere davvero quella strada perché una volta pubblicata la storia non si poteva più tornare indietro. Quella notte non dormii, pensai a Fiorenza che bruciava nel cortile di San Severino e alla promessa che le avevo fatto di raccontare al mondo la verità. Il giorno dopo dissi a Giuseppe di contattare il giornalista, era arrivato il momento di far pagare a tutti il prezzo della loro complicità. Enrico Matteucci arrivò ad Ancona un giovedì di ottobre, con la sua Fiat 600 bianca e una borsa di cuoio piena di macchine fotografiche e registratori. Era un uomo sui 40 anni, magro e nervoso, con gli occhiali spessi e le dita macchiate de inchiostro di chi passa la vita a scrivere. Giuseppe sei aveva organizzato l'incontro in un magazzino abbandonato vicino al porto, lontano da occhi indiscreti e orecchie curiose. Quando mi vide arrivare con la scatola di latta sotto il braccio, Matteucci capì subito che ella non era una delle solite denunce di maltrattamenti in convento, ma qualcosa di molto più grande e pericoloso. Gli raccontai tutta la storia dall'inizio, senza nascondere nessun dettaglio della tortura di Fiorenza, della rete di prostituzione gestita da Don Vincenzo, e dei nomi importanti che avevano comprato il silenzio della Chiesa a peso d'oro. Matteucci ascoltò senza interrompermi mai, prendendo appunti su un taccuino e registrando la mia voce con una macchina che sembrava uscita da un film di spie. Quando finii di parlare, erano passate 4 ore e fuori era già buio. Il giornalista guardò i documenti che gli avevo mostrato, studiò le fotografie con una lente di ingrandimento, e poi mi disse una cosa che mi fece tremare le gambe. Mi spiegò che quella storia poteva far crollare non solo la diocesi di Le Marche, ma coinvolgere personalità politiche di primo piano che erano collegate ai clienti di Don Vincenzo. Tra i nomi sui suoi registri c'era quello di un sottosegretario del governo, di 3 senatori della Democrazia Cristiana, e perfino di un cardinale che era considerato uno dei possibili successori del Papa. Se la storia fosse uscita sui giornali, avrebbe provocato uno scandalo talmente grande da far tremare le fondamenta dello Stato italiano. Ma proprio per questo, Matteucci mi avvertì che la mia vita sarebbe stata in pericolo dal momento della pubblicazione, e che dovevo essere pronta a sparire e a non tornare mai più in Italia. Maria, che fino a quel momento era rimasta in silenzio, si alzò dalla casa di legno su cui era seduta e disse che lei sarebbe venuta con me ovunque fossi andata. Eravamo diventate sorelle nel dolore e nella vendetta, e nessuna delle due poteva immaginare di affrontare il futuro da sola. Matteucci sei disse che conosceva persone in Francia che sei avrebbero aiutate a rifarsi una vita con nuova identità, ma che dovevamo aspettare almeno 6 mesi dopo la pubblicazione prima di muoversi, per non sembrare collegate alla fuga di informazioni. Il piano era semplice ma rischioso. Matteucci avrebbe pubblicato la prima parte dell'inchiesta sul suo giornale, poi avrebbe venduto il resto della storia ai grandi quotidiani nazionali per massimizzare l'impatto. Nel frattempo, noi saremmo rimaste nascoste ad Ancona sotto la protezione di Giuseppe, che aveva giurato di difendersi anche a costo della vita. Ma quello che non sapevamo era che qualcuno sei stava già seguendo da giorni, e che la nostra conversazione nel magazzino non era stata così segreta come credevamo. La sera dopo l'incontro con Matteucci, Giuseppe non tornò a casa dal lavoro come faceva sempre. Trovarono il corpo di Giuseppe nel porto il giorno dopo, galleggiante tra i rifiuti e le alghe verdi che si accumulavano vicino a Imoli. I carabinieri dissero che era scivolato durante il lavoro notturno e aveva battuto la testa contro una catena di ancoraggio, ma io e Maria sapevamo che era una bugia. Giuseppe nuotava come un pesce da quando era bambino, conosceva ogni centimetro di quel porto, e soprattutto aveva una ferita sulla nuca che sembrava fatta da una pistola più che da una caduta accidentale.
Qualcuno aveva scoperto che sei stava aiutando e lo aveva fatto tacere per sempre, e adesso stavano venendo anche per noi. Quella stessa sera, mentre piangevamo Giuseppe nella sua casetta, sentimmo delle voci nel vicolo che non avevamo mai sentito prima. Erano uomini che parlavano a bassa voce con accento romano, e dalla finestra riuscimmo a vedere due figure vestite di scuro che controllavano i numeri visi delle case. Maria mi afferrò il braccio e mi trascinò verso la finestra sul retro, che giaceva sul cortile da Giuseppe teneva la sua barca da pesca. Non avevamo tempo di prendere niente, solo i documenti di Don Vincenzo che tenevo sempre nascosti nella biancheria intima, e la poca roba che riuscimmo a infilare in una borsa di tela. Saltammo nella barca proprio mentre i due uomini sfondavano la porta principale della casa. Sentimmo le loro voci arrabbiate quando si resero conto che non se eravamo più, poi il rumore di mobili che venivano rovesciati e buttati in terra mentre cercavano i documenti. Maria remò in silenzio verso il largo, nascondendosi dietro le barche più grandi ancorate nel porto, e quando fummo abbastanza lontane dalla riva vedemmo le fiamme che si alzavano dalla casetta di Giuseppe. Stavano bruciando tutto per cancellare le tracce del nostro passaggio, proprio come avevano fatto noi con San Severino. Passammo la notte in mare aperto, nascosti dietro uno scoglio a 2 miglia dalla costa, tremando di freddo e di paura. All'alba vedemmo le barche della guardia costiera che perlustravano il porto cercando di noi, e capimmo che non potevamo più tornare ad Ancona. Maria conosceva un pescatore della sua zona che aveva una baracca su una spiaggia isolata vicino a Rimini, un posto dove le autorità non andavano mai perché era considerato territorio di contrabbandieri e fuorilegge. Decidemmo di provare a raggiungerlo remando lungo la costa, sperando che la nostra piccola barca da pesca reesse il viaggio di 50 chilometri in mare mosso. Ma mentre navigavamo verso nord, vidi una cosa che mi gelò il sangue, una motovedetta della polizia che si seguiva a distanza, abbastanza lontana da non farsi notare ma abbastanza vicina da non perdersi di vista. Sapevano esattamente dove stavamo andando, e sei stavano aspettando al barco. Maria se ne accorse anche lei e mi guardò con che gli occhi che avevano già visto troppa morte. Maria prese una decisione che mi salvò la vita ma che ancora oggi mi riempie di rimorsi. Mentre la motovedetta della polizia si avvicinava sempre di più, lei tirò fuori dalla borsa un coltello da pesca che aveva preso dalla casa di Giuseppe e iniziò a tagliare le corde che tenevano insieme i salvagente di emergenza della barca. Mi disse che dovevamo separarsi, che io dovevo nuotare verso la costa con i documenti mentre lei attirava l'attenzione dei poliziotti fingendo di essere sola e disperata. Il suo piano era di farsi arrestare e raccontare una storia inventata sui fuggitivi di San Severino, dando a me il tempo di raggiungere la terraferma e di contattare Matteucci per far pubblicare l'inchiesta. Io protestai. Le dissi che non le avrei mai abbandonata dopo tutto che io ci avevamo passato insieme, ma lei mi afferrò per le spalle e mi disse che se non fossi scappata subito la morte di Fiorenza sarebbe stata inutile, e che tutti i crimini di Don Vincenzo sarebbero rimasti impuniti. Aveva ragione, e nel mio cuore lo sapevo, ma lasciare la mia compagna di fuga nelle mani di quegli uomini era come strapparmi via un pezzo di anima. Maria mi diede un bacio sulla fronte, mi mise in mano la bussola di Giuseppe e mi spinse fuori dalla barca con i salvagente legati intorno al corpo. E l'ultima cosa che vidi di lei fu il suo sorriso coraggioso mentre accendeva un fiammifero e lo gettava sulla benzina che aveva versato sul fondo della barca. E l'esplosione illuminò il mare per chilometri, e la motovedetta si precipitò verso il relitto pensando che fossimo morte entrambe nell'incidente. Io nuotai sott'acqua il più a lungo possibile, poi emersi lontano dalle fiamme e iniziai a remare verso la costa con le braccia già stanche e il cuore spezzato dal dolore. Raggiunsi la spiaggia di Rimini al tramonto, mezzo morta di freddo e di spossatezza, con i documenti di Don Vincenzo ancora legati al petto sotto la camicia bagnata. Non c'era nessuno in quella zona isolata, solo gabbiani e granchi che correvano sulla sabbia. Mi rifugiai in una grotta scavata nella scogliera e passai la notte a tremare e a piangere Maria, e l'amica che si era sacrificata perché io potessi continuare la nostra missione di giustizia. All'alba, quando le mie forze tornarono un poco, iniziai a camminare verso l'interno seguendo una strada sterrata che portava verso le colline. Dovevo trovare un telefono per chiamare Matteucci e dirgli che era il momento di pubblicare tutto, anche se questo significava firmare la mia condanna a morte. Maria aveva dato la sua vita perché la verità venisse a galla, e io non potevo deluderla. Ma che io che non sapevo era che Matteucci stava già scrivendo il primo articolo, e che tra poche ore l'Italia intera avrebbe saputo cosa era successo nel convento di San Severino. La tempesta che avevamo scatenato stava per abbattersi su tutti quelli che credevano di pate comprare il silenzio con l'oro e il potere. E l'articolo di Matteucci uscì su Paese Sera, un mercoledì mattina di novembre con un titolo che fece tremare l'Italia, e l'inferno di San Severino, come la Chiesa vendeva bambine ai potenti. La prima pagina era interamente dedicata alla nostra storia, con le fotografie dei documenti di Don Vincenzo e i nomi in chiaro di tutti i suoi clienti illustri. Io lessi tutto nascosta in una biblioteca di Cesena, davvero arrivata dopo 3 giorni di cammino sui sentieri di montagna,
e mentre leggevo le mie stesse parole stampate su quella carta di giornale sentii un brivido di soddisfazione misto a terrore. Matteucci aveva fatto un lavoro perfetto, aveva controllato ogni nome, verificato ogni data, e aveva persino rintraziato alcune delle ragazze sopravvissute che confermavano la mia testimonianza. E l'articolo non era solo un'accusa, era una bomba atomica che distruggeva reputazioni costruite in decenni di rispettabilità falsa. Il sottosegretario al tesoro si dimise nel pomeriggio stesso, 2 senatori furono espulsi dal loro partito, e il Vaticano emise un comunicato in cui condannava gli atti deplorevoli, senza però ammettere responsabilità istituzionali. Ma la reazione più violenta arrivò dalla famiglia del conte, proprietaria di una delle più grandi aziende tessili del centro Italia. Secondo i documenti di Don Vincenzo, il patriarca della famiglia, Massimo del Conte, aveva acquistato ben 12 ragazze dal convento nel corso di 5 anni, pagando cifre astronomiche per fate torturare e uccidere indisturbato nelle sue ville private. Matteucci aveva pubblicato anche alcune fotografie che lo ritraevano insieme a Don Vincenzo durante una delle cerimonie, e l'effetto mediatico fu devastante. I del Conte non si limitarono a smentire le accuse attraverso i loro avvocati, ma misero una taglia sulla mia testa che fece gola a tutti i cacciatori di taglie d'Italia. 50 milioni di lire per chi mi avesse consegnata viva, 100 milioni per chi avesse portato la prova della mia morte. In pochi giorni la mia faxia era su tutti i giornali d'Italia, e ogni poliziotto, carabiniere e criminale del paese mi stava cercando per riscuotere la ricompensa. Dovetti cambiare di nuovo aspetto, tingermi i capelli di nero e tagliarli cortissimi, comprare occhiali finti e vestiti da uomo per confondermi tra la gente. Dormivo nei fienili abbandonati, mangiavo che io ci riuscivo a rubare nei mercati, e mi spostavo sempre di notte per non farmi riconoscere. Ma sapevo che non potevo scappare per sempre, e che prima o poi qualcuno mi avrebbe trovata e uccisa perché i soldi. Fu allora che presi la decisione più coraggiosa della mia vita. Invece di continuare a scappare, sarei andata direttamente a Roma per testimoniare davanti ai magistrati che stavano indagando sul caso San Severino. Se dovevo morire, almeno sarei morta dopo aver detto tutta la verità in un'aula di tribunale, davanti a giudici che non si potevano comprare con le oro dei del Conte. Arrivai a Roma in treno, nascosta nel vagone di un vagone merci che trasportava bestiame verso i macelli della capitale. Il viaggio durò tutta la notte, e quando scesi alla stazione Tiburtina ero coperta di polvere e pusavo come una staglia, ma ero viva e avevo ancora i documenti di Don Vincenzo cuciti nella fodera del cappotto che avevo rubato a un vagabondo. Le strade di Roma mi sembravano un labirinto impossibile, pieno di auto che suonavano il clacson e di gente che correva senza guardarsi intorno, ma io avevo un solo obiettivo: raggiungere il palazzo di giustizia dove il giudice Falcone stava coordinando l'inchiesta sui crimini di San Severino. Matteucci mi aveva detto in una lettera segreta, recapitata attraverso una rete di preti coraggiosi che non stavano dalla parte del Vaticano, che Falcone era uno dei pochi magistrati che non si poteva corrompere e che aveva già fatto arrestare 3 dei clienti di Don Vincenzo. Ma mi aveva anche avvertita che il palazzo di giustizia era sorvegliato giorno e notte dai sicari dei del Conte, e che se volevo testimoniare dovevo essere molto attenta a non farmi vedere prima di arrivare davanti al giudice. Passai 2 giorni a studiare i movimenti delle guardie e degli avvocati che entravano e uscivano dal palazzo, nascosta nei portisi di San Lorenzo e nutrendomi di pane secco e acqua delle fontanelle pubbliche. Il terzo giorno notai che verso le 8 di sera se era sempre un gruppetto di donne delle pulizie che entrava dal portone secondario per pulire gli uffici durante la notte. Erano tutte vestite con camisi grigi e portavano secchi e scope, e nessuna delle guardie le controllava perché le conoscevano di vista. Quella sera seguì le donne a distanza e quando si fermarono in un bar vicino al palazzo per bere un caffè prima del turno, rubai un camise e un secchio da una delle loro macchine parcheggiate. Non fu difficile mescolarmi al gruppo quando entrarono nel palazzo. Camminavo a testa bassa e facevo finta di spassare i pavimenti come le altre. Ma invece di seguirle ai piani alti, presi l'ascensore che portava al quarto piano dove erano gli uffici dei magistrati. E l'ufficio del giudice Falcone era in fondo a un corridoio buio, con la porta chiusa ma la luce accesa dentro. Bussai piano 3 volte, come mi aveva detto Matteucci di far, e quando sentii la voce che diceva di entrare, spalancai la porta e mi trovai davanti un uomo sui 50 anni con gli occhi stanchi ma determinati, seduto dietro una scrivania coperta di fascicoli e fotografie che riconoscevo come quelle dei documenti di Don Vincenzo. Falcone mi guardò senza sorprendersi, come se stesse aspettando da giorni il mio arrivo, poi chiuse la porta a chiave e mi fece sedere davanti a lui. Mi disse che sapeva chi ero, che aveva letto tutto che io e Matteucci aveva pubblicato, e che la mia testimonianza poteva far crollare una rete di corruzione che andava dalle Marche fino al Vaticano. Ma mi disse anche che uscire viva da quel palazzo sarebbe stata la parte più difficile della mia missione. Il giudice Falcone mi fece testimoniare per 8 ore consecutive, registrando ogni parola su una macchina che ronzava come un insetto metallico nell'ufficio silenzioso. Gli raccontai tutto, dalla vendita che mia madrina aveva fatto di me fino all'incendio di San Severino,
dalla tortura di Fiorenza al sacrificio di Maria, dai documenti nascosti di Don Vincenzo ai nomi dei potenti che compravano la carne delle ragazze come si compra il pane al mercato. Falcone non mi interruppe mai, prendeva appunti con una calligrafia precisa e di tanto in tanto mi faceva vedere delle fotografie per chiedermi se riconoscevo i volti degli uomini che avevano abusato di noi. Quando finii di parlare, era già le alba del giorno dopo e dalle finestre si vedevano i primi raggi di sole che illuminavano i tetti di Roma. Falcone mi disse che la mia testimonianza era la prova definitiva che serviva per mandare in galera almeno 15 persone, tra cui il cardinale Torretti che secondo i documenti di Don Vincenzo era il protettore politico di tutta l'operazione. Ma mi spiego anche che la mia vita non valeva più niente dal momento in cui ero entrata in quel palazzo, e che l'unico modo per salvarmi era di sparire dall'Italia e non tornare mai più. Mi diede una busta con documenti falsi intestati a Margherita Colombo, una identità che i suoi colleghi avevano preparato per farmi espatriare in Francia, e un indirizzo di Marsiglia dove era una famiglia di italiani emigrati che mi avrebbe dato rifugio in cambio di un po' di lavoro domestico. Mi disse anche che Matteo si era già stato trasferito in Svizzera per la sua sicurezza, e che anche lui non sarebbe più potuto tornare in Italia per almeno 10 anni. Quando uscii dall'ufficio di Falcone, travestita da segretaria con una parrucca bionda e un tailleur elegante che mi aveva procurato lui, sapevo che stavo lasciando per sempre il paese dove ero nata e cresciuta. Nel corridoio incontrai 3 uomini in giacca e cravatta che mi guardarono con troppa attenzione, e capii che i sicari dei del conte erano già nel palazzo e mi stavano cercando. Affrettai il passo verso l'ascensore, ma sentii i loro passi che mi seguivano sempre più veloci. Le porte dell'ascensore si chiusero proprio mentre uno di loro allungava la mano per fermarle, e io scesi al piano terra con il cuore che mi batteva così forte che pensavo potesse sentirlo tutto il palazzo. All'uscita c'era una macchina che mi aspettava, guidata da un uomo giovane che Falcone mi aveva detto di chiamare solo Pietro. Salì senza dire una parola e la macchina partì a tutta velocità verso l'autostrada che portava al confine francese. Quello fu l'ultimo giorno che passai in Italia, ma non fu l'ultimo giorno in cui l'Italia si occupò di me. Perché i del conte avevano braxia lunghe che arrivavano anche in Francia, e la mia caxia non era ancora finita. La famiglia Bertrand mi accolse nella loro piccola casa di pescatori nel quartiere del Paniera a Marsiglia come se fossi una figlia che tornava a casa dopo un lungo viaggio. Erano emigrati dalla Sicilia negli anni 50 per scappare dalla povertà, e conoscevano bene il sapore dell'esilio e della nostalgia. Henry Bertrand lavorava al porto come scaricatore, sua moglie Lucia faceva le pulizie negli alberghi del centro, e avevano 3 figli già grandi che mi trattarono da subito come una sorella maggiore. Non fecero mai domande sul mio passato, avevano capito che ero scappata da qualcosa di terribile e rispettavano il mio silenzio. Per 6 mesi vissi una vita quasi normale, lavoravo come cameriera in un ristorante italiano vicino al Porto Vecchio e la sera aiutavo Lucia a preparare la cena per la famiglia. Avevo imparato abbastanza francese da cavarmela con i clienti, e nessuno sospettava che quella ragazza timida dai capelli neri che serviva spaghetti alle vongole fosse la testimone che aveva fatto tremare l'Italia. Ma dentro di me sapevo che era solo una tregua, che prima o poi i del conte mi avrebbero trovata e avrebbero fatto i conti con me. La conferma arrivò una mattina di aprile, quando Henry tornò dal lavoro con una faxia che non avevo mai visto. Mi disse che al porto giravano degli uomini che facevano domande su una ragazza italiana arrivata da Roma l'anno prima, e ci offrivano soldi a chiunque avesse informazioni. Descrivevano perfettamente il mio aspetto fisico di quando ero arrivata a Marsiglia, e uno di loro aveva mostrato una fotografia che era sicuramente la mia, scattata probabilmente da qualche telecamera di sicurezza del Palazzo di Giustizia. Quella sera stessa la famiglia Bertrand tenne un consiglio di guerra nella cucina che sapeva di aglio e basilico. Henry disse che dovevo sparire da Marsiglia il prima possibile, ma che non potevo viaggiare da sola perché ormai i sicari sapevano che ero in Francia e controllavano porti, stazioni e aeroporti. Il figlio maggiore, Marcel, che aveva 20 anni e il fisico di un pugile, propose di accompagnarmi fino al confine spagnolo dove aveva degli amici contrabbandieri che mi avrebbero fatta passare senza documenti. Ma Lucia, che in tutti quei mesi era diventata come una madre per me, ebbe un'idea migliore. Mi disse che sua sorella Rosa viveva in un paesino di Montagna nei Pirenei, un posto così isolato che nemmeno la polizia francese se hi andava volentieri, e che li avrei potuto nascondermi per anni senza che nessuno mi trovasse. Rosa era vedova e viveva da sola con le sue capre, aveva bisogno di aiuto e non faceva domande a nessuno. Quella notte feci i bagagli per l'ennesima volta, mettendo in una borsa di tela i pochi vestiti che avevo comprato a Marsiglia e i documenti originali di Don Vincenzo che non mi erano mai serviti ma che portavo sempre con me come una reliquia della mia vendetta. Il giorno dopo Marcel mi caricò sul suo furgone e partimmo verso le montagne, ma non sapevamo che uno dei sicari sei stava già seguendo da 3 ore. Marcel se ne accorse quando eravamo già sulle strade di montagna che portavano verso i Pirenei. Una Mercedes nera sei seguiva da chilometri, mantenendo sempre la stessa distanza e rallentando quando noi rallentavamo, accelerando quando noi acceleravamo.
Marcel aveva imparato a guidare sui sentieri di contrabbando durante il servizio militare, e conosceva ogni curva e ogni scorciatoia di quelle montagne meglio di chiunque altro. Mi disse di aggrapparmi forte e imboccò una strada sterrata che si inerpicava verso un passo che solo i pastori locali sapevano esistere. Il furgone saltava sui sassi e nelle bucce come un cavallo imbizarrito, e io stringevo i denti per non vomitare mentre Marcel guidava con una concentrazione feroce che gli faceva venire le rughe intorno agli occhi. Dietro di noi, la Mercedes tentava di seguirci ma era troppo bassa per quella strada impossibile, e dopo pochi chilometri la sentimmo fermarsi con un rumore di lamiere che si piegavano e motore che si spegneva. Marcel rise con soddisfazione e mi disse che i sicari di città non sapevano che sulle montagne vincevano sempre i locali. Arrivammo al paese di Rosa verso il tramonto, dopo 8 ore di viaggio su strade che sembravano sentieri di capre. Era un posto che il tempo si era dimenticato di toccare, case di pietra grigia aggrappate alla montagna, strade di terra battuta, e un silenzio così profondo che si sentivano i grilli cantare a chilometri di distanza. Rosa era una donna sulla sessantina, magra e forte come un albero di ulivo, con le mani segnate dal lavoro e gli occhi azzurri che ricordavano che lì di sua sorella Lucia. Mi accolse senza far domande, mi diede una stanza piccola ma pulita che sapeva di lavanda, e mi mise subito al lavoro nella sua fattoria. Per 3 anni visi come una pastora di montagna, alzandomi all'alba per mungere le capre, facendo il formaggio secondo ricette che Rosa aveva imparato da sua nonna, vendendo i nostri prodotti ai pochi turisti che si avventuravano in quella zona isolata. Era una vita dura ma serena, lontana dai rumori del mondo e dalle paure che mi avevano perseguitata per tanto tempo. Rosa mi insegnò a leggere il tempo nelle nuvole, a riconoscere le erbe medicinali, e soprattutto a trovare la pace in me stessa dopo tutto l'orrore che avevo vissuto. Ma anche sui monti arrivavano notizie del mondo esterno. Attraverso la radio che Rosa ascoltava tutte le sere e i giornali che il postino portava una volta a settimana. Fu così che seppi che il processo per i crimini di San Severino era iniziato a Roma, e che il giudice Falcone aveva fatto arrestare 12 persone tra cui il cardinale Torretti e 2 dei fratelli del conte. Matteucci aveva pubblicato un libro sulla nostra storia che era diventato un caso editoriale in tutta Europa, e persino il Papa aveva dovuto fare una dichiarazione pubblica per condannare gli atti mostruosi compiuti da alcuni membri del clero. Ma seppi anche che i del conte non avevano mai smesso di cercarmi, e che la taglia sulla mia testa era aumentata a 200 milioni di lire. Un giorno di settembre del 1972, mentre stavo riportando le capre al recinto dopo il pascolo, vidi un elicottero nero che volava basso sulla valle. E capii che il mio rifugio sui monti stava per finire. L'elicottero girò 3 volte sulla valle prima di atterrare nel prato vicino alla casa di Rosa, sollevando una nuvola di polvere e erba secca che offuscò l'aria del tramonto. Non erano i del conte che lì scesero dall'aeromobile, ma 2 uomini in giacca e cravatta che si qualificarono come agenti del servizio segreto francese. Avevano ordini di portarmi a Parigi per un interrogatorio urgente riguardo a nuove prove emerse nel processo di Roma, e quando vidi i loro documenti ufficiali capii che non potevo rifiutare senza creare problemi a Rosa e a tutta la famiglia Bertrand. Il volo verso Parigi durò 2 ore, e durante il viaggio uno degli agenti mi spiegò che Matteucci era stato ucciso a Zurigo 3 giorni prima, assassinato nella sua casa da un sicario che gli aveva sparato alla nuca mentre stava scrivendo il secondo volume del libro su San Severino. L'omicidio aveva fatto scandalo in tutta Europa, e ora i governi francese e italiano stavano collaborando per smantellare definitivamente la rete criminale che ruotava intorno ai del conte. La mia testimonianza era fondamentale per collegare gli omicidi recenti ai crimini del convento, e solo io potevo identificare alcuni dei volti nelle fotografie che Matteucci aveva raccolto negli ultimi mesi. A Parigi mi portarono in una villa sicura nei sobborghi della città, sorvegliata giorno e notte da agenti armati che controllavano ogni macchina che passava sulla strada. Per una settimana testimoniai davanti a giudici francesi e italiani collegati in videoconferenza, ricostruendo per l'ennesima volta i crimini di Don Vincenzo e identificando nelle fotografie alcuni dei clienti che avevo visto al convento durante le cerimonie di purificazione. Era doloroso rivivere quei ricordi, ma sapevo che ogni nome che riuscivo a fare era un passo verso la giustizia per Fiorenza e per tutte le altre ragazze morte a San Severino. Durante l'ultima sessione di interrogatorio, il magistrato italiano mi mostrò una fotografia che mi fece gelare il sangue. Era Maria, la mia compagna di fuga, ma non era morta nell'esplosione della barca come avevo creduto per 4 anni. Era viva, aveva perso una gamba nell'incidente ma era sopravvissuta, e ora era sotto protezione in un convento di suore francescane a Napoli. Il magistrato mi disse che anche lei aveva testimoniato nel processo, confermando tutto che io ci avevo raccontato io, e che insieme le nostre deposizioni avevano permesso di condannare all'ergastolo 6 degli imputati. Quella notte non riuscii a dormire. Pensavo a Maria che credevo morta e che invece aveva continuato a lottare per la giustizia anche con una gamba sola. Il giorno dopo chiesi agli agenti se potevo incontrarla, almeno una volta, per chiederle perdono di averla abbandonata e per ringraziarla del sacrificio che aveva fatto per salvarmi.
Ma mi dissero che era troppo pericoloso, che il del conte controllevano ancora troppi territori in Italia, e che se fossi tornata nel mio paese non sarei durata 24 ore. Fu allora che presi la decisione più difficile della mia vita, rinunciare per sempre alla possibilità di rivedere Maria e l'Italia, in cambio di una nuova identità in un paese lontano da potevo finalmente vivere in pace. Gli agenti mi proposero il Canada, e l'Australia, o l'Argentina, paesi dove erano grandi comunità di italiani emigrati e dove potevo ricominciare da zero senza paura. Selsi e l'Argentina perché mi ricordava le storie che mia nonna mi raccontava dei suoi fratelli emigrati a Buenos Aires negli anni 20. Gli agenti francesi mi procurarono documenti perfetti intestati a Carmen Moretti, una vedova di 32 anni nata a Rosario da genitori italiani, e un biglietto di prima classe sulla nave che partiva da Marsiglia verso il Rio della Plata. Prima di partire, chiesi di Pat scrivere una lettera a Maria attraverso i magistrati, senza firmarla ma con parole che solo lei poteva capire, per dirle che la amavo come una sorella e che non passava giorno senza che pensassi a lei. Il viaggio in nave durò 3 settimane, e per la prima volta dopo anni potei dormire sonni tranquilli cullata dal movimento delle onde. Non se erano sicari che mi cercavano, non se erano elicotteri che mi seguivano, solo il mare infinito e la promessa di una nuova vita dall'altra parte del mondo. Arrivai a Buenos Aires in una mattina di primavera del 1973, con una valigia piena di vestiti nuovi e 50.000 franci francesi che il governo mi aveva dato come risarcimento per i danni subiti. E l'Argentina era un paese pieno di italiani emigrati che avevano lasciato l'Europa per cercare fortuna, e io mi sentii subito a casa tra che i volti che parlavano la mia lingua con accenti diversi. Trovai lavoro come sarta in un atelier di San Telmo, il quartiere degli artisti, e affittai una stanzetta in una pensione gestita da una napoletana che faceva la pasta fresca e che non fece mai domande sui miei documenti argentini che parlavo l'italiano meglio dello spagnolo. Per 2 anni vissi una vita normale, lavoravo, andavo al cinema, facevo amicizia con le altre ragazze della Sartoria, e la sera passeggiavo lungo il Rio della Plata guardando i tramonti che tingevano l'acqua di rosso e oro. Iniziavo a credere che il mio passato fosse davvero sepolto per sempre, che Carmen Moretti potesse vivere in pace senza dover guardare sempre alle spalle. Ma una sera di marzo del 1975, mentre tornavo a casa dal lavoro, vidi un uomo seduto al bar di fronte alla pensione che mi guardava con troppa attenzione. Aveva la faccia di uno che aveva visto troppo sole e troppa violenza, il tipo di uomo che i del conte usavano per i lavori sporchi. Non entrai in pensione quella sera, presi un taxi e girai per Buenos Aires tutta la notte, e quando all'alba tornai alla Sartoria per prendere i miei risparmi che tenevo nascosti in una cassaforte, trovai la polizia argentina che faceva domande sui miei documenti. La napoletana della pensione era sparita, e nella mia stanza avevano trovato documenti falsi che qualcuno aveva piantato per farmi arrestare. Capii che dovevo scappare di nuovo, ma che stavolta non avevo nessun governo che mi proteggesse e nessun giudice che mi credesse. Ero sola in un paese straniero, con pochi soldi e la certezza che i sicari mi stavano di nuovo dando la caccia. Quella notte presi un autobus per Mendoza, ai piedi delle Ande, dove sperai di Pat attraversare il confine con il Cile e sparire per sempre tra le montagne che avevano già salvato tante vite in fuga. Ma il mio inseguitore era più bravo di quanto pensassi, e mi stava già aspettando alla stazione di Mendoza. E l'uomo che mi aspettava alla stazione di Mendoza non era che io ci avevo visto a Buenos Aires, ma era della stessa risma, faccia dura, occhi freddi, e una cicatrice che gli attraversava la guancia sinistra come un segno di riconoscimento tra killer professionisti. Quando scesi dall'autobus mi avvicinò con passo lento, come un gatto che si avvicina al topo prima di assanarlo, e mi disse che dovevamo fare una passeggiata insieme per parlare di affari importanti. La sua mano destra era nascosta nella tasca della giacca, e io sapevo che lì dentro c'era una pistola pronta a sparare se avessi provato a scappare. Mi portò in una casa abbandonata alla periferia della città, un posto che pussava di muffa e morte, con le finestre sbarrate e mobili coperti di polvere. Lì mi aspettava una sorpresa che mi gelò il sangue, Massimo del Conte in persona, il patriarca della famiglia che aveva messo la taglia sulla mia testa, un uomo sui 70 anni ma ancora forte e minaccioso come una bestia feroce. Era vestito con un abito elegante che contrastava con l'ambiente sordido, e mi guardava con quegli occhi che avevano visto morire centinaia di ragazze innocenti senza mai provare un briciolo di rimorso. Mi disse che era venuto personalmente in Argentina per regolare i conti con me, che non poteva permettere che una piccola puttana di convento continuasse a rovinare la reputazione della sua famiglia rispettabile. Aveva speso milioni di lire per farmi trovare, aveva corrotto poliziotti in 3 paesi diversi, e ora finalmente poteva godersi la vendetta che aspettava da 4 anni. Ma prima di uccidermi, voleva che confessassi davanti a una telecamera che tutto che io ci avevo raccontato sui crimini di San Severino era falso, che Matteucci mi aveva pagata per inventare quelle storie, e che Don Vincenzo era un santo uomo calunniato dalla stampa comunista. Il sicario accese una cinepresa e mi puntò una pistola alla tempia mentre del conte mi detei alle parole che dovevo ripetere. Ma io pensai a Fiorenza che bruciava nel cortile del convento,
A Maria che si era sacrificata per salvarmi, a tutte le ragazze morte per proteggere i segreti di che gli uomini maledetti, e trovai la forza di guardare del conte negli occhi e dirgli di andare all'inferno insieme ai suoi soldi sporchi di sangue innocente. La sua faccia divenne rossa di rabbia e fece un segno al sicario di premere il grilletto. Ma in quel momento successe qualcosa che nessuno di noi tre si aspettava. La porta della casa esplose verso l'interno e una squadra di poliziotti argentini irruppe nella stanza gridando ordini in spagnolo e puntando i fucili contro del conte e il suo killer. Dietro di loro c'era un uomo in giacca e cravatta che riconobbi subito. Era Pietro, el agente che mi aveva portato via dal Palazzo di Giustizia 4 anni prima, e che evidentemente mi aveva seguita in Argentina per proteggermi. Del conte cercò di corrompere i poliziotti argentini offrendo loro più soldi di quanti ne avessero mai visti, ma Pietro gli mostrò un mandato di cattura internazionale firmato da Interpol e un'autorizzazione del governo argentino per estradarlo in Italia. La caccia era finita, e questa volta ero io che già ci aveva vinto. Vedere Massimo del Conte ammanettato e trascinato via dai poliziotti argentini fu una delle soddisfazioni più grandi della mia vita, ma sapevo che la vittoria non era ancora completa. Pietro mi spiegò che del Conte era solo uno dei capi della rete criminale, e che i suoi fratelli e i suoi figli continuavano a gestire gli affari sporchi della famiglia dall'Italia. Il processo che si sarebbe aperto a Buenos Aires per l'accusa di tentato omicidio e associazione per delinquere internazionale era solo l'inizio di una battaglia legale che poteva durare anni, e la mia testimonianza sarebbe stata fondamentale per inchiodare definitivamente tutti i del Conte. Ma Pietro aveva anche una notizia che mi riempì il cuore di gioia: Maria era viva e stava meglio. Aveva aperto una piccola sartoria a Napoli con l'aiuto delle suore francescane e stava aiutando altre ragazze vittime di violenza a ricostruirsi una vita. Il processo di Roma si era concluso con pesanti condanne per tutti gli imputati, e la Chiesa aveva dovuto risarcire le famiglie delle vittime con cifre astronomiche. Matteo Xi, anche se morto, era diventato un eroe del giornalismo investigativo, e il suo libro era stato tradotto in 12 lingue facendo conoscere la storia di San Severino in tutto il mondo. Pietro mi disse che potevo finalmente tornare in Italia se volevo, che tutti i sicari dei del Conte erano stati arrestati o erano fuggiti, e che il governo italiano mi offriva una nuova identità e una pensione per il resto della vita in riconoscimento del coraggio che avevo dimostrato. Ma io avevo ormai messo radici in Argentina, avevo imparato ad amare quel paese che mi aveva dato rifugio, e soprattutto avevo incontrato un uomo buono e onesto che voleva sposarmi senza far domande sul mio passato. Si chiamava Eduardo Ramírez, era un professore di storia in una scuola di Mendoza, e aveva occhi gentili che mi facevano dimenticare tutti gli orrori che avevo visto. Lo avevo conosciuto nella biblioteca dove andavo a leggere i giornali italiani per seguire il processo, e lui mi aveva aiutata a migliorare il mio spagnolo leggendo insieme poesie di Neruda e Lorca. Quando gli raccontai tutta la mia storia, senza nascondere niente della violenza e del dolore che avevo subito, Eduardo mi prese tra le braccia e mi disse che il passato non importava, che contava solo il futuro che potevamo costruire insieme. Sei sposammo nel 1976 pulgadas una piccola chiesa di Mendoza, con Pietro come testimone e un bouquet di rose rose che mi ricordavano il colore dei capelli di Fiorenza. Quel giorno, per la prima volta dopo 8 anni, mi sentii davvero libera e felice. Eduardo adottò la mia identità argentina e diventammo i signori Ramírez, una coppia normale in una città normale, lontana dai crimini e dai segreti che avevano segnato la mia giovinezza. Ma anche nella felicità del matrimonio, non smisi mai di pensare alle mie compagne morte e alla promessa che avevo fatto di raccontare la loro storia. E quando, nel 1980, nacque mia figlia Sofia, decisi che un giorno le avrei raccontato tutto, perché il mondo non dimenticasse mai che io che era successo nel convento di San Severino. Sofia crebbe come una bambina argentina, parlando spagnolo e giocando nel cortile della nostra casa di Mendoza senza sapere niente del passato terribile di sua madre. Eduardo e io avevamo deciso di aspettare che fosse abbastanza grande per capire prima di raccontarle la verità, e per 15 anni vissi nella dolce illusione di essere davvero Carmen Moretti, la moglie del professore Ramírez, senza fantasmi e senza incubi che mi svegliavano di notte gridando il nome di Fiorenza. Ma nel 1995, quando Sofia aveva 15 anni e iniziava a fare domande sulle fotografie che non avevo mai mostrato e sui documenti che tenevo nascosti in una cassaforte, decisi che era arrivato il momento di dirle tutta la verità. Eduardo mi sostenne in quella decisione, anche se sapeva che raccontare tutto a Sofia significava correre il rischio di perdere la pace familiare che avevamo costruito con tanta fatica. Una sera di autunno, mentre guardavamo il tramonto dalla terrazza della nostra casa, iniziai a raccontare a Sofia la storia della ragazza italiana che si chiamava Anna e che a 16 anni era stata venduta a un convento maledetto. Le parlai di Fiorenza, di Maria, di Don Vincenzo e dei suoi crimini, dell'incendio di San Severino e della fuga attraverso l'Europa. Sofia mi ascoltò senza dire una parola, ma vedevo nei suoi occhi l'orrore e la compassione crescere a ogni frase, e quando finii di parlare mi abbracciò così forte che sentii tutte le lacrime che aveva trattenuto bagnarmi la camicia.
Mi dice che era orgogliosa di essere figlia di una donna così coraggiosa, e che voleva aiutarmi a far conoscere la storia di San Severino alle nuove generazioni che non sapevano cosa poteva nascondersi dietro le mura di istituzioni apparentemente rispettabili. Sofia studiava giornalismo all'Università di Buenos Aires, e propose di scrivere un articolo sulla mia storia per il giornale studentesco, ma io le dissi che non era ancora il momento giusto, che dovevamo aspettare che tutti i del conte fossero morti o in galera prima di esporre di nuovo la nostra famiglia al pericolo. Ma il destino aveva altri piani per noi. Nel 1998 ricevetti una lettera dall'Italia che mi fece tremare le mani mentre la leggevo. Maria era morta di cancro in un ospedale di Napoli, e prima di morire aveva chiesto agli suore di trovarmi per dirmi che mi perdonava per averla abbandonata e che sperava di rivedermi in paradiso insieme a Fiorenza. La lettera era firmata da Sue Francesca, la madre superiora del convento da Maria aveva vissuto gli ultimi anni, e conteneva anche una fotografia della mia amica negli ultimi giorni di vita. Magra e malata ma con gli stessi occhi coraggiosi ci ricordavo dalla nostra fuga. Che già notte piansi tutte le lacrime che avevo trattenuto per 20 anni, e Edoardo e Sofia mi consolarono senza dire niente, solo tenendomi stretta mentre il dolore mi attraversava il petto come una lama. Il giorno dopo decisi che era arrivato il momento di tornare in Italia, almeno una volta, per visitare la tomba di Maria e per chiudere definitivamente il cerchio della mia storia. Ma prima dovevo finire un lavoro che avevo iniziato in segreto da anni, e scrivere tutto che io ci ricordavo di San Severino, ogni nome, ogni data, ogni dettaglio, perché il mondo non dimenticasse mai la verità. Per 3 anni scrissi ogni sera dopo cena, seduta al tavolo della cucina con Sofia che mi aiutava a correggere la grammatica e Edoardo che controllava le date sui giornali d'epoca che ordinava dalla Biblioteca Nazionale. Il manoscritto crebbe fino a diventare un libro di 400 pagine, con tutti i nomi dei criminali, tutte le prove che avevo conservato, e soprattutto la storia di Fiorenza raccontata con il amore e il rispetto che meritava una ragazza morta per proteggere le sue compagne. Nel 2001, quando il libro fu finito, Sofia convinse un editore di Buenos Aires a pubblicarlo con il titolo El fuego de San Severino, e in pochi mesi diventò un caso editoriale in tutta l'America Latina. Le televisioni argentine mi invitarono nei loro programmi, i giornali fecero articoli sulla mia storia, e ricevetti migliaia di lettere da donne che avevano subito violenze simili e che trovavano coraggio nelle mie parole per denunziare i loro aguzzini. Ma la cosa più bella fu quando ricevetti una telefonata dall'Italia. Era Lucia, una delle ragazze che era scappata con noi dall'incendio di San Severino e che credevo morta da 30 anni. Era sopravvissuta, si era sposata, aveva avuto figli, e aveva sempre sperato di potermi ringraziare per il coraggio che avevo dimostrato quella notte terribile. Mi disse che in Italia il mio libro era stato tradotto e aveva riaperto il dibattito sui crimini della Chiesa, costringendo il Vaticano a nuove ammissioni di colpa e a risarcimenti più alti per le vittime. Fu Lucia a convincermi a tornare in Italia per la presentazione del libro a Roma, assicurandomi che tutti i del conte erano ormai morti o in galera, e che potevo viaggiare sicura dopo più di 30 anni di esilio. Edoardo e Sofia vollero venire con me, curiosi di vedere il paese da era nata la loro moglie madre, e nel maggio del 2002 prendemmo un aereo da Buenos Aires a Roma perché io ci sarebbe stato il viaggio più emozionante della mia vita. E l'Italia ci ritrovai era cambiata completamente, se erano autostrade da prima se erano sentieri, centri commerciali da prima se erano campi, e una generazione di giovani che non sapeva niente degli orrori che si nascondevano dietro il perbenismo degli anni 60. Ma le colline delle marce erano ancora belle come le ricordavo, e quando arrivammo a San Severino trovammo solo le rovine annerite del convento, coperte di edera e abbandonate da decenni. Sul posto da era morta Fiorenza, il comune aveva fatto costruire un piccolo monumento con una targa che ricordava tutte le vittime dei crimini del convento, e io depositai un masso di rose rose mentre Sofia e Edoardo mi tenevano per mano. In quel momento sentì che il cerchio si era finalmente chiuso, che la promessa fatta a Fiorenza 30 anni prima era stata mantenuta, e che la sua morte non era stata vana. Ma se era ancora una cosa che dovevo fare prima di tornare in Argentina, visitare la tomba di Maria a Napoli e dirle addio come non avevo potuto fare quando eravamo giovani. Il viaggio a Napoli fu l'ultimo atto della mia storia italiana, e il più doloroso. La tomba di Maria si trovava nel piccolo cimitero di Poggioreale, in una zona riservata alle suore e alle benefattrici del convento francescano. Era una lapide semplice di marmo bianco con scritto solo Maria Antonelli, 1950 a 1998, sorella nella fede e nella speranza, ma per me rappresentava molto di più. Era il luogo dove riposava la donna più coraggiosa che avessi mai conosciuto, che ella ci aveva sacrificato la sua gamba e la sua libertà perché io potessi continuare a vivere e a raccontare la verità. Sue Francesca, la madre superiora che mi aveva scritto la lettera, mi aspettava al cimitero con un pacco di lettere che Maria aveva scritto per me negli ultimi anni di vita, ma che non aveva mai spedito perché non sapeva come trovarmi. Erano pagine piene di ricordi della nostra fuga,
di riflessioni sulla giustizia e sul perdono, e soprattutto di un affetto che il tempo e la distanza non avevano mai spezzato. Nell'ultima lettera, scritta pochi giorni prima di morire, Maria mi diceva che era felice di sapere che ero riuscita a costruirmi una famiglia e una vita normale, e che sperava che un giorno avrei trovato la pace che entrambe avevamo cercato per tanto tempo. Mentre leggevo che le lettere seduta accanto alla sua tomba, con Sofia e Edoardo che rispettavano il mio dolore rimanendo in silenzio, sentì che Maria era ancora lì con me, che il nostro legame andava oltre la morte e che tutte le sofferenze che avevamo condiviso avevano un senso più grande di che io ci avevo sempre pensato. Non eravamo stati solo due ragazze sfortunate scappate da un convento, eravamo stati gli strumenti di una giustizia più alta che aveva usato la nostra storia per aprire gli occhi del mondo sui crimini nascosti della Chiesa. Sua Francesca mi raccontò che Maria aveva dedicato gli ultimi 20 anni della sua vita ad aiutare ragazze vittime di violenza, che aveva creato una piccola comunità di sostegno dove donne potevano trovare rifugio e speranza, e che molte di loro erano venute al suo funerale per ringraziarla di averle salvate dalla disperazione. Mi disse anche che Maria parlava spesso di me, che raccontava la nostra storia alle ragazze più giovani per dar loro coraggio, e che il suo ultimo desiderio era stato che io di vedermi tornare in Italia per continuare insieme la lotta per i diritti delle donne. Prima di lasciare Napoli, visitai la sartoria che Maria aveva gestito fino alla malattia, e che ora era diventata un centro di assistenza per donne in difficoltà. Le ragazze che lavoravano lì mi accolsero come se fossi la loro nonna, mi fecero vedere le foto di Maria appese alle pareti, e mi ringraziarono per aver scritto il libro che aveva fatto conoscere la sua storia a migliaia di persone. Una di loro, che si chiamava Lucia come la mia compagna di San Severino, mi disse che il centro portava il nome di Casa Fiorenza, in memoria della ragazza morta bruciata nel convento. Che il giorno capii che la mia missione non era ancora finita, che tornare in Argentina e vivere in pace non bastava più. Dovevo continuare a raccontare, a testimoniare, a lottare perché altre Fiorenza non morissero nel silenzio e altre Maria non dovessero sacrificare la loro vita per la giustizia. Oggi, seduta su questa poltrona che conosce tutti i miei dolori e tutte le mie vittorie, a 73 anni compiuti, guardo la fotografia ingiallita di Fiorenza che tengo sempre sul tavolino accanto a me e sento che la sua anima finalmente riposa in pace. Il caffè si è raffreddato nella tazzina, come succede sempre quando mi perdo nei ricordi, ma non importa perché ho finito di raccontare la storia che dovevo raccontare, che ella ci ho portato nel cuore per più di 50 anni come un segreto troppo grande per una persona sola. Sofia ora ha 43 anni, è diventata una giornalista famosa che scrive libri sui diritti delle donne, e ogni anno torna con me in Italia per visitare le tombe di Maria e Fiorenza. Edoardo è morto 5 anni fa, sereno nel suo letto dopo una vita dedicata all'insegnamento e all'amore per la sua famiglia, e l'ultima cosa che mi ha detto è stata di continuare a raccontare la mia storia finché avrò voce, perché il mondo ha bisogno di sentire la verità dalle labbra di chi l'ha vissuta sulla propria pelle. Il convento di San Severino non esiste più, al suo posto hanno costruito una scuola elementare dove i bambini giocano ignari sopra le ceneri di tanto dolore, ma io so che ogni mattina quando suona la campanella dell'intervallo, le anime di tutte le ragazze morte sorridono vedendo che la vita nuova che fiorisse da prima se era solo morte. I del conte sono tutti scomparsi, alcuni morti di vecchiaia in galera, altri fuggiti all'estero da vivono con nomi falsi e la paura costante di essere riconosciuti, ma la loro ricchezza fondata sul sangue innocente si è sciolta come neve al sole. Il mio libro è stato tradotto in 20 lingue e ha venduto 2 milioni di copie nel mondo, ma i soldi che ho guadagnato li ho tutti donati alla Casa Fiorenza di Napoli e ad altri centri che aiutano le donne vittime di violenza. Perché io non ho mai voluto guadagnare nulla dalla mia sofferenza, volevo solo che la sofferenza servisse a qualcosa di buono, a salvare altre ragazze dal destino che ha ucciso la mia amica più cara. Adesso che la mia storia è stata raccontata, sento una pace che non provavo da quando ero bambina e mia nonna mi cantava le ninne seduta accanto al mio lettino. So che quando chiuderò gli occhi per l'ultima volta, Fiorenza e Maria mi staranno aspettando dall'altra parte, e finalmente potremo ridere insieme senza più paura, senza più dolore, libere per sempre da tutti i conventi maledetti del mondo. E voi, cari nipoti che avete ascoltato questa storia dal posto dove siete seduti, ricordatevi sempre che il male si nasconde spesso dietro le facce più rispettabili e le istituzioni più venerate, ma che il coraggio di poche persone giuste può far crollare imperi di ingiustizia. Non abbiate mai paura di dire la verità, anche quando costa sacrifici terribili, perché la verità è l'unica cosa che rende davvero liberi. Da mi sentite? Da quale angolo del mondo arriva il vostro affetto? Scrivetemi, raccontatemi le vostre storie, perché ogni storia di coraggio merita di essere ascoltata e ogni voce che si alza contro l'ingiustizia fa risuonare un po' più forte il canto della libertà.